Si è svolta stamani la giornata conclusiva della finale provinciale del progetto Valori in Rete, Gioco Calciando 2021, presso il plesso scolastico Giovanni Verga a Fontanelle, facente parte dell'Istituto Comprensivo Anna Frank, diretto dal professor Giovanni Russo, organizzato dal settore giovanile scolastico della FIGC in collaborazione con il Ministero dell'Istruzione. La manifestazione rappresenta un importante segnale di ripartenza e un graduale ritorno allo svolgimento delle attività sportive post-Covid-19. Questo progetto è stato realizzato anche nonostante la pandemia in una modalità diversa dal solito. Infatti gli alunni comunque hanno potuto svolgere delle attività fatte sul sito web della FIGC e quindi in qualche modo abbiamo garantito loro una continuità nell'attività didattica. Adesso finalmente ritorniamo in presenza e finalmente i ragazzi possono ritornare a fare ciò che avevano fatto prima. Noi come Istituto Anna Frank abbiamo sempre aderito ai progetti sportivi perché riteniamo fondamentale il valore e la cultura dello sport e i valori che appunto possono acquisire giocando, il rispetto di se stessi, il rispetto verso gli altri, ma soprattutto il rispetto delle regole. Dove nelle scuole chiaramente aperte, dove non c'è stata particolarità di zona rossa, abbiamo lavorato tranquillamente con i nostri collaboratori. Devo dire che nonostante tutto siamo contenti perché siamo ripartiti con la nostra attività ufficialmente e per noi è la possibilità di concludere questo anno particolarmente brutto con la speranza di dare in questo mese ai bambini la possibilità di giocare, divertirsi, tra virgolette uscire da questo clima un po' particolare e prepararci per la nuova stagione che speriamo possa ritornare ad essere quella stagione che noi conosciamo e che aspettiamo. Come si guarda al futuro fattivamente? Ma io dico che a futuro dobbiamo guardare positivamente perché è chiaro che è stata una pandemia che ha investito tutti, però credo che con la possibilità del vaccino, e qui invito tutti a vaccinarsi, ci darà sicuramente la possibilità di guardare con molto ottimismo alla ripresa un po' di tutto, non solo dal punto di vista sportivo ma dal punto di vista dell'economia, della socializzazione, di tutte le attività. Sicuramente questi sono i segnali positivi che arrivano dal territorio che ha tutta la volontà, la voglia di ripartire. E questo del resto è stato il tema comune lanciato dal CONI per la giornata nazionale che si è festeggiata ieri, proprio la ripartenza dal territorio al sogno olimpico. E sicuramente per noi italiani ci sarà anche il passaggio ora prossimamente con l'inizio dei campionati europei che si svolgeranno per la maggior parte, campionati di calcio, che si svolgeranno per la maggior parte anche per una parte in Italia, che sta comportando la riapertura degli stadi, il pubblico che ritorna a tifare, perché sicuramente durante tutto l'anno, sebbene lo sport di alto livello sia continuato, sembravano degli scenari irreali quelli di vedere gli stadi proprio vuoti, si sentivano solo i calci e le voci dei giocatori. Il territorio che riparte speriamo, perché la sofferenza anche per il mondo sportivo, voglio dire, riguarda anche una parte di economia, perché c'è tutto un mondo che lavora per lo sport. Da 2 anni assieme a Stefano abbiamo preso in carica questa attività e diciamo che il primo pensiero che abbiamo avuto è quello di, così come ha manifestato poco fa nella sua intervista, di mettere al centro dell'attività il bambino. Da lì come fulcro abbiamo diramato un poco quali sono i doveri e i diritti dei bambini che si approcciano al gioco del calcio, ma nello stesso tempo abbiamo pensato ai comportamenti molte volte dei genitori e dei tecnici che purtroppo abbiamo potuto rilevare nel tempo per i ruoli che abbiamo ottenuto anche all'interno della Federazione Gioco Calcio e come calciatori o come tecnici oppure come delegati provinciali, e quindi ricordare come ci si comporta e quali sono le condizioni per far sì che un bambino abbia un approccio all'interno della città di calcio o anche a scuola. Secondo me neanche come
come dice il Signore, anche per coinvolgere i bambini, cioè noi bambini, a giocare a calcio, perché alla fine ci fa divertire, non è solamente un gioco competitivo secondo me, ma alla fine fa anche divertire. E poi dopo il Covid è importante. Dopo il Covid è molto importante riprendere anche a giocare, perché in questi 2 anni non è che con questo, con il Covid almeno ci stiamo liberando un po' di questa chiusura in casa. Noi abbiamo sempre organizzato i campionati studenteschi proprio a livello provinciale, purtroppo da 2 anni siamo fermi, quindi questo è mancato tanto anche ai nostri ragazzi, solo che per fortuna la FIGC è stata, ha insistito nel fare questi progetti e alla fine questo di oggi spero che sia veramente l'inizio di una nuova apertura, perché con le giuste precauzioni, con il giusto distanziamento sono riusciti veramente, la federazione è riuscita ad organizzare questa festa che per i ragazzi è fondamentale. Io come referente provinciale mi auguro il prossimo anno di iniziare a fare tutte quelle attività splendide che coinvolgevano dai ragazzi dell'infanzia fino ai ragazzi della secondaria superiore, a condividere questi momenti così belli per loro.